Futsal Vasto torna a respirare l'aria di casa con il chiaro intento di riprendere la marcia bruscamente interrotta nell'amara trasferta col Futsal Celano. Al cospetto dei biancorossi del presidente Giacomucci c'è al contrario una squadra in salute, il Minerva, che ha osservato il turno di riposo ma che può sorridere visto che nel recupero infrasettimanale ha sbancato il terreno di Avezzano superando l'Ostico Orione e facendo un significativo balzo in avanti nella classifica di C1. Discreta la presenza di pubblico sulle gradinate del nuovo polo San Gabriele e primo affondo di Marca Teatina con il siluro di Delloso ridotto a più miti pretese dall'intervento di Sputore che si rifugia al lato. I biancorossi rispondono con il temibile diagonale di Di Giacomo che Ambrosini respinge con affanno. L'equilibrio delle battute iniziali si conferma anche nei minuti successivi con gli ospiti che centrano il palo con Pantalone e con gli aragonesi pungenti con Cupido, ma Ambrosini si distende e dirotta a fil di palo e fa buona guardia anche sulla rasoiata di Tallarino. Il quintetto di mister Marianetti può respirare e comincia anche a presidiare la metà campo aragonese con una certa continuità. Sputore si accartoccia e blocca in due tempi il gran siluro in corsa di La Rovere, protagonista di una veloce ripartenza dei suoi, e il prologo del vantaggio chietino che si concretizza al 13° per merito di Di Nardo, a bersaglio con una pronta girata di prima intenzione sul filtrante di Cesar che Sputore non riesce ad intercettare. I vastesi accusano il colpo e soccombono anche 2 minuti dopo. Il bis teatino porta la firma di Delloso che gonfia la rete avversaria con un gran destro che si infila a ridosso del primo palo. Il numero 11 del Minerva prova a concedere il bis, ma in questo caso la conclusione destinata all'incrocio dei pali viene azzerata dal reattivo intervento dell'estremo biancorosso che limita i danni ma non può evitare pochi istanti dopo il tris del Minerva firmato da Di Lorenzo che comincia a incanalare le sorti della contesa in un esito evidentemente favorevole al quintetto ospite. La conclusione vincente del numero 8 del Minerva attraversa una selva di gambe e subisce anche delle leggere deviazioni prima di infilarsi nell'angolo alla destra del malcapitato Sputore. I ragazzi di mister Rossi provano ad alleviare la situazione prima dell'intervallo e riescono in effetti a mantenere ancora vive le speranze di rimonta. Dopo il salvataggio su Di Giacomo, Ambrosini deve arrendersi al guizzo di Salvatore nella veste di portiere di movimento, che in mischia approfitta di una indecisione del pacchetto arretrato chietino, ma la rete, che non chiude di fatto la storia della gara, non trova un seguito evidente alla ripresa dei giochi, che vedono anzi gli ospiti ad incutere grossi timori alla porta biancorossa, con il fortunoso salvataggio di Sputore sul velenoso tentativo di Cicco Tosto deviato da Cupido. Lo stesso Cupido prova a suonare la carica ai suoi in 2 occasioni che si rivelano comunque infruttuose. In entrambi i casi Ambrosini risponde presente e consente ai suoi di mantenere un vantaggio rassicurante ma destinato a rimpinguarsi ulteriormente nelle battute successive. Dopo il salvataggio di Salvatore sul siluro di Di Lorenzo, il Minerva fa poker approfittando di una deviazione di Gaspari che va ad intercettare la battuta a rete di Delloso, ma il tocco si rivela determinante per mettere fuori causa Sputore che va a picco anche qualche istante dopo quando subisce la cinquina ospite firmata da Di Lorenzo al bis personale con un tocco conclusivo a ridosso della linea di porta che va a chiudere il triangolo veloce con l'esperto Cornacchia. Nel finale Di Donato cerca di rendere meno amara la disfatta casalinga, ma Ambrosini e compagni non concedono spazi e alla fine arriva una sconfitta pesante che non pregiudica il buon avvio stagionale. Per il Minerva prosegue il buon momento che lascia ben sperare per il prosieguo del cammino stagionale. Mister Marianetti, seconda vittoria in pochi giorni, questi 6 punti vi fanno fare un bel balzo in avanti in classifica. Sì, devo dire che è una linea positiva, stiamo andando avanti bene, stiamo tranquilli, giochiamo con personalità, oggi sono veramente contento della prestazione di tutti e poi giochiamo di squadra, quindi va molto bene, sono felicissimo. Risultato forse troppo largo? Beh, troppo largo sì, è vero pure che abbiamo avuto un sacco di occasioni in fase di recupero col gioco del portiere, però devo dire che penso abbastanza veritiero, abbastanza realistico. Loro sono una squadra organizzata, tenace, tosta, giocano benissimo col portiere, però noi siamo stati bravi a ribattere colpo su colpo. Adesso c'è il rischio di prendere un po' qualche vertigine là in alto? Assolutamente no, perché noi abbiamo come obiettivo la salvezza. Il giorno in cui faremo un punto più della salvezza raggiunta, allora penseremo ad altro, ma soprattutto a stare sereni, a divertirci ed andare avanti come stiamo andando adesso. Domenico Giacomucci, presidente del Futsal Vasto, oggi non è andata benissimo, la squadra ha messo tanto impegno, però qualche ingenuità di troppo. Sì, soprattutto all'inizio secondo me non siamo partiti col piglio giusto e quando non inizi col modo giusto la gara poi si mette subito in salita.
peccato, loro forse hanno qualcosina in più, bisogna ammetterlo, risultato un po' largo, però dovuto anche al fatto che abbiamo giocato tutto il secondo tempo col portiere in movimento, 30 minuti di portiere in movimento, poi se sbagli qualcosina la paghi, perché hanno sbagliato anche partiti gol a porta vuota. Peccato, giocare in casa deve darti qualcosina in più, devi provare a vincerle queste partite, però poi quando parti col piede sbagliato le complichi da solo. Tanto più che avete un bel seguito di pubblico qui in casa. Sì, la nostra fortuna è quella, oggi forse eravamo anche sotto numero rispetto al solito, però il pubblico ci segue, tanti ragazzi giovani, il settore giovanile viene sempre a vedere le partite della prima squadra, quindi da quel punto di vista non ci possiamo lamentare, forse in C1 siamo una di quelle che ha più pubblico al seguito e siamo orgogliosi di questo. Ci piacerebbe ripagare sempre le partite in casa con risultati positivi, però non è sempre così. Campionato di media classifica, questo diciamo è obiettivamente quello che può fare questa squadra? Sì, allora quest'anno abbiamo perso diversi elementi, quindi abbiamo dovuto ricreare un po' la rosa e non è mai facile perché comunque stando nella zona di Abruzzo bassa, Abruzzo inferiore, siamo l'ultima squadra dell'Abruzzo, trovare giocatori di futsal è sempre difficile. Prendi qualcuno dal calcio, lo adatti, abbiamo preso 2 ragazzi da Ortona, Francescano e Cupido, che ci danno una grossa mano e ringrazio Tombesi per questo, però ricostruire tutto non è mai semplice. Purtroppo abbiamo perso delle pedine fondamentali, a inizio campionato si sono fatti male Mileno e Notarangelo che per noi erano pilastri, una la prima giornata e una la seconda giornata, e quindi poi l'obiettivo è sempre più difficile raggiungerlo perché le forze sono quelle, l'obiettivo è salvarsi, non è che ci nascondiamo, però dobbiamo vincere le partite in casa, le dobbiamo vincere, i scontri diretti li dobbiamo vincere, il campionato è ancora lungo, speriamo di ingranare meglio nelle prossime gare. Mister Rossi, oggi un risultato pesante, forse fin troppo rispetto a quello che voi avete mostrato in campo. No, meritatissimo secondo me. Noi in campo siamo spariti dopo il 2-0, arrendevoli, è giusto perdere così. Sì, poi qualche evento sfortunato, un paio di gol su rimballi, ma giusta la vittoria per l'avversario, punto. Cosa dirà ai ragazzi in settimana? Ma la medicina delle sconfitte è sempre la stessa, testa bassa, poche chiacchiere, e lavorare allenamento, punto, cioè c'è poco da inventarsi. Cambiano gli obiettivi dopo questa sconfitta? No, il nostro obiettivo da inizio anno è la salvezza. Rispetto all'anno scorso abbiamo perso tanti ragazzi esperti, la squadra se non è la più giovane di C1 poco ci manca, quindi siamo partiti dall'inizio con l'obiettivo di salvarci e quello è l'obiettivo, punto, quindi nessun cambio, ecco. Il Minerva invece come giudica questa squadra? Il Minerva a me piace molto, un bel mix di persone esperte, Correggiani, Cornacchia, con tanti giovani che vengono dal passato del loro settore giovanile, vari Pantalone, Di Nardo, Cicco Tosto, quindi è veramente un bel mix, secondo me può fare un bel campionato tranquillo, affacciarsi al di sotto della zona playoff, ecco.